Macbeth, tragedia di William Shakespeare. Traduzione di Salvatore Quasimodo. Personaggi e interpreti: Duncan, re di Scozia, Filippo Scelzo. Malcolm e Don Elben, figli del re, Vittorio Congia, Dante Biagioni. Macbeth e Banquo, generali dell'armata del re, Salvo Randone, Carlo Hinterman. Macduff, Lennox, Ross, Menteith, Angus, Caithness, nobili scozzesi, Luigi Vannucchi, Gianni Briccos, Renato Cominetti, Giovanni Materassi, Massimo Frankovic, Carlo Reali, Frins, figlio di Banquo, Sergio Dionisi, Seward, conte di Northumberland, generale dell'esercito inglese, Francesco Sormano, il giovane Seward, suo figlio, Giacomo Piperno, Seaton, ufficiale al seguito di Macbeth, Raffaele Meloni, un dottore scozzese, Silvio Spacesi, un ufficiale, Alessandro Sperlì, un guardiano, Michele Riccardini, un vecchio, Giotto Tempestini, Lady Macbeth, Lilla Brignone, una gentildonna, Grazia Cappabianca, tre streghe, Gianna Piaz, Paola Bacci, Lia Curci, i sicari, Renato Lupi, Valerio degli Abbati, un messaggero, Enrico D'Amato, le apparizioni, Alida Cappellini, Anna Rosa Garatti. Commenti musicali ed effetti sonori a cura di Bruno Maderna, eseguiti dallo studio di fonologia di Milano della Radio Televisione Italiana. Regia di Mario Ferrero. Sera. In che luogo? Nella brughiera. Macbeth passerà di là. Chi è quell'uomo tutto insanguinato? Certo egli potrà darci notizie recenti della battaglia. Maestà, è l'ufficiale che si è battuto aspramente con audacia per impedire la mia cattura. Salve amico valoroso! Racconta al re l'ultima fase della battaglia. L'esito era ancora incerto,
come fra due nuotatori esausti che avvinghiandosi annullano i loro sforzi. Lo spietato MacDonald, degno davvero d'essere definito un ribelle, perché in lui brulicano innate malvagità, aveva ricevuto rinforzi di fanterie dalle isole occidentali e la fortuna sorrideva come una prostituta alla malvagia impresa di quel ribelle. Ma tutto ciò non gli è servito a nulla. Il valoroso Macbeth merita veramente questo titolo, sfidando la fortuna con la sua spada fumante del sangue della strage, e come favorito della gloria si tagliò il passo nella carne dei nemici sino a raggiungere quel vile. Non gli strinse la mano né gli disse addio e lo squarciò dall'ombelico al mento. Poi infisse la testa del ribelle sui nostri spalti. Oh, valoroso cugino, degno gentiluomo! Come là, di dove il sole comincia a risplendere, scoppiano con tuoni tremendi uragani che inabissano le navi, così da quella sorgente da cui sembrava dovesse scaturire la gioia, traboccò invece lo sconforto. Ascolta, re di Scozia! Ascolta! La giustizia armata di valore aveva appena costretto quegli agili soldati ad affidarsi alle proprie calcagna quando il re di Norvegia, giudicando favorevole il momento con lustre armi e freschi rinforzi di uomini, iniziò un nuovo assalto! Questo non spaventò i nostri capitani, Macbeth e Banquo? Sì, come i passeri, le aquile o la lepre, il leone. Volevano fare un bagno nelle ferite fumanti o far ricordare quella giornata con la stessa fama del Golgota? Non saprei dire, ma io sono sfinito. Le mie ferite gridano soccorso. Le tue parole sono degne delle tue ferite. Le une e le altre sanno di gloria. Andate, cercategli un chirurgo. Chi sta arrivando? Il nobile barone di Ross. Quale ansia traspare dai suoi occhi all'aspetto di chi sta per dire cose straordinarie? Dio salvi il re! Di dove vieni, nobile barone? Da Fife, potente sovrano, dove i vessilli norvegesi schernivano il cielo e sventolavano gelo sulla nostra gente. Il re di Norvegia, con forze poderose, sostenuto dal più sleale dei traditori, il barone di Codor, sferrò un terribile attacco. Ma il nostro Macbeth, chiuso nella sua armatura quasi invulnerabile, si misurò col ribelle punta contro punta, braccio contro braccio, e riuscì a piegare il suo impeto disordinato. Per concludere, la vittoria fu nostra! Urrà! Grande fortuna! Ora, Sveno, il re di Norvegia, sollecita un accordo. Noi non gli abbiamo permesso di far seppellire i suoi morti finché non ebbe sborsato $10,000. Il barone di Codor non tradirà più gli alti interessi della patria. Proclamate la sua immediata condanna a morte e col titolo che fu già suo, salutate Macbeth! Sarà fatto! Il nobile Macbeth ha guadagnato ciò che gli ha perduto. E tu, sorella? La moglie d'un marinaio! Aveva tante castagne sul grembo e masticava. Dammene una, dico io. Via di qui, strega! Strepita l'invertita dalle natiche piene. Suo marito, capitano del Tigre, in viaggio verso il porto d'Aleppo. Ed io, in forma di topo scodato, farò vela fin là in un crivello. Lo farò! Se il veliero su cui naviga non potrà andare a fondo, spanderà nell'onda in rotta. Guarda ciò che ho! Fa vedere! Ecco il dito d'un pilota naufragato al suo ritorno! Ha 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 ha
Diavolo! Arriva Macbeth, arriva! Le sorelle della sorte con la mano nella mano, mari corrono e pianure, vanno in giro, tre per te, voi tre per me, tre volte per far noi! Basta! È fatto ora l'incanto! Non ho mai visto un giorno così brutto e così bello. Quanto è ancora lontano, Forrest? Che cosa sono quelle laggiù, così grinzose e in vesti così selvagge? Non sembrano abitanti della terra. Siete esseri viventi e potete rispondere alle nostre domande? Sembra che mi comprendiate. Perché avete messo l'indice rugoso sulle labbra scarne. Dovreste essere donne, ma la vostra barba mi impedisce di crederlo davvero. Parlate se potete. Che cosa siete? Salve, Macbeth! Salve, barone di Glamis! Salve, Macbeth! Salve, barone di Codo! Salve, Macbeth! Un giorno sarai re! Mio buon signore, perché trasalite e sembrate aver paura di cose dal suono così dolce? In nome della verità, siete davvero ciò che sembrate o esseri immaginari? Avete salutato il mio nobile compagno con un titolo che già possiede e gli avete predetto una splendida fortuna e un regno per l'avvenire. Egli sembra fuori di sé. E a me non dite nulla? Se potete scrutare nei semi del futuro e dire quale di essi germoglierà e quale no, parlate anche a me. Io non chiedo il vostro favore né temo il vostro odio. Salve! Salve! Meno di Macbeth e più di lui! Non così felice, eppure più felice! Tu sarai padre di re, sebbene tu non sia re. Salute a voi, Macbeth e Banquo! Salve, Banquo e Macbeth! Aspettate! Il vostro linguaggio non è chiaro! Spiegatevi meglio! Dopo la morte di Sinel sono barone di Glamis. Ma come posso essere barone di Codor? Il barone di Codor è ancora pieno di vigore e io ho la stessa probabilità di diventare re quanto barone di Codor. Dite, da chi avete avuto queste straordinarie informazioni? E perché in mezzo alla bufera interrompete il nostro cammino sulla landa con auguri profetici? Parlate! Ve lo ordino! La terra, come l'acqua, ha i suoi miraggi, e tali erano quelle. Dove sono svanite? Nell'aria. Ciò che sembrava di natura corporea è svanito come il respiro al vento. Oh, fossero rimaste. Ma erano veramente qui quegli esseri di cui parliamo? O abbiamo mangiato la radice malefica che incatena la mente? I vostri figli saranno re. Voi sarete re. E anche barone di Codor, non dissero così? Sì, con parole e tono uguali. Chi viene? Macbeth, il re ha ricevuto con gioia l'annuncio della tua vittoria.
quando lesse a quali rischi ti eri esposto durante la battaglia contro i ribelli, ammirazione e desiderio di elogiarti lottavano in lui lasciandolo senza parola. Fitti come grandine arrivavano messaggeri su messaggeri e ognuno recava lodi per la tua aspra difesa del regno e le rovesciava ai suoi piedi. Siamo inviati dal re, non per offrirti ricompense, ma per esprimerti i suoi ringraziamenti e condurti alla sua presenza. E quale pegno di più alti onori mi ordinò di chiamarti barone di Kodor. E con questo nuovo titolo ormai tuo, salve, o nobilissimo barone. Come? Il diavolo può dire la verità? Ma il barone di Kodor vive ancora. Perché rivestirmi di abiti non miei? Chi era barone di Kodor vive ancora, ma conserva sotto il peso d'una grave condanna quella vita che merita di perdere. Se abbia fatto lega con i norvegesi, o rafforzato il ribelle con aiuti segreti, o con danaro, o abbia contribuito alla rovina della patria con entrambi questi mezzi, io non so. Certo le prove di alto tradimento e la sua stessa confessione lo hanno perduto. Grazie per le vostre premure. Barone di Glemis e di Kodor. Il titolo più alto è ancora lontano. Benco, non sperate dunque che i vostri figli diventeranno re, dato che ve lo promisero quelle che mi salutarono barone di Kodor? Se per avere ottenuto il titolo di barone di Kodor voi credete alle loro parole, potreste esaltarvi e sperare anche nella corona. Strano. Spesso per indurci alla rovina le potenze delle tenebre ci dicono cose verosimili, ci seducono con inezie innocenti per precipitarci nelle più gravi sventure. Una parola, cugini, vi prego! Due verità sono state dette. Prologo felice al magnifico dramma che ha per trama la conquista del regno. Vi ringrazio, signori! Questa profezia non può essere buona, ma non può essere nemmeno cattiva. Se fosse cattiva, perché quale garanzia del successo ha incominciato con una verità? Infatti sono già barone di Kodor. Ma se fosse buona, perché mai cedo a una tentazione la cui tremenda immagine mi fa drizzare i capelli e mi fa battere il cuore più forte del suo ritmo normale? Ah, la paura reale è meno spaventosa di quella creata dalla fantasia. Eppure, soltanto a immaginare questo delitto, l'equilibrio della mia natura si sconvolge e la mia mente è soffocata da infinite perplessità. Ed è nulla una cosa che non è. Guardate com'è pensieroso il nostro compagno. Ebbene, se la sorte vuole che io sia re, può incoronarmi senza che io mi affanni. Porta i nuovi onori come vestiti nuovi che si modellano alla persona soltanto con l'uso. Avvenga ciò che può. Fugge anche il tempo e l'ora del giorno più duro. Valoroso Macbeth, vi stiamo aspettando. Perdonatemi. La mia pigra mente si affannava dietro cose dimenticate. Gentili signori, le vostre premure sono segnate nella mia memoria come in un libro e ogni giorno io le rileggo. Andiamo dal re! Benquo, pensate a ciò che è accaduto e più tardi il tempo dà giusto peso ai fatti, ne riparleremo a cuore aperto. Con molto piacere. Ma fino a quel momento, silenzio. Andiamo, amici. Venuta l'esecuzione di Kodor e coloro che dovevano eseguirla sono ritornati? Non sono ancora tornati, mio sovrano, ma ho parlato con uno che lo vide morire. Mi riferì che Kodor ha sinceramente confessato i suoi tradimenti
e con profondo pentimento ha implorato il perdono di Vostra Altezza. Non c'è arte che permetta di scoprire nel volto i disegni della mente. Era un gentiluomo che godeva tutta la mia fiducia. Mio sovrano! Macbeth, valoroso cugino! La colpa della mia ingratitudine mi opprimeva come un peso. Tu sei salito così in alto che anche l'ala più rapida della ricompensa è lenta a raggiungerti. Se tu avessi meritato meno, il rapporto fra le lodi e le mie ricompense sarebbe stato a me favorevole. Sono quindi costretto a dichiarare che quello che ti devo supera qualsiasi compenso. Servirvi con lealtà è un dovere che trova la sua ricompensa nel compierlo. A Vostra Altezza aspettano di diritto i nostri servigi, ed essi sono figli e servitori, i quali per amore e onore vostro non fanno altro che il loro dovere. Benvenuto, nobile Benco. Io ho piantato con amore il tuo arboscello e lo coltiverò per dargli pieno sviluppo. Tu non hai meriti minori e quello che hai fatto non deve rimanere ignorato. Lascia che ti abbracci e ti tenga sul mio cuore. Se cresco sul vostro cuore, il raccolto sarà vostro. La mia gioia è così piena e esuberante che cerca di nascondersi con le gocce del dolore. Figli, congiunti, baroni, e voi tutti più vicini a noi per condizione, sappiate che intendiamo designare quale successore al trono il nostro primogenito Melkol, che nominiamo fin da questo momento principe di Cumberland. Questo onore non sarà l'unico che concederò, ma altri segni di nobiltà brilleranno come stelle su tutti coloro che li meritano. E ora andiamo a Inverness. Là, Macbeth, ci legheremo con più stretti vincoli. Il riposo è fatica quando non è dedicato a voi. Io voglio essere il vostro messaggero. Allieterò l'orecchio di mia moglie annunciando il vostro arrivo. Perciò umilmente vi chiedo licenza. Mio nobile Codor. È il principe di Cumberland. Questo è un gradino che ostacola la mia strada. O riuscirò a scavalcarlo o mi farà cadere. Stelle, nascondete il vostro splendore. La luce non scopra le mie oscure e segrete aspirazioni. L'occhio si chiuda mentre la mano agisce e avvenga ciò che compiuto l'occhio avrà paura di guardare. Sì, nobile Benquor, Macbeth è proprio valoroso. Io mi nutro facendo le sue lodi. Sono un banchetto per me, seguiamolo. È tanto premuroso che ha voluto precederci per darci il benvenuto. Non esistono parenti come lui. Certezza assoluta che hanno in sé conoscenza sovrumana. Ardevo dal desiderio di interrogarle ancora, ma esse divennero aria e svanirono. Mentre stavo lì, pieno di stupore, sopraggiunsero alcuni messaggeri del re e mi chiamarono Barone di Cotor. Con questo titolo mi avevano già salutato le sorelle del fato e con quest'altro, alludendo al futuro. Salve, tu sarai re.
Ho creduto bene di confidarti ogni cosa, carissima compagna della mia grandezza, perché tu non dovessi perdere la tua parte di gioia ignorando la grandezza che ti è promessa. Chiudi questo nel tuo cuore e addio. Sei barone di Glemis e di Codor e diverrai ciò che ti fu promesso. Ma temo la tua natura. È troppo piena del latte dell'umana dolcezza perché sappia valersi dei mezzi più rapidi. Vorresti essere grande, non ti manca l'ambizione, ma è priva della corruzione che dovrebbe accompagnarla. Ciò che brami lo vorresti ottenere con purezza. Non vorresti barare al gioco, eppure vorresti vincere ingiustamente. Vorresti compiere l'azione che ti grida: se vuoi avere questo, devi fare questo, ma hai più paura di compierla che desiderio di vederla compiuta. Vieni qui, presto. Verserò il mio coraggio nel tuo orecchio e distruggerò con la forza della mia parola tutto ciò che ti impedisce di avvicinarti a quel cerchio d'oro col quale la sorte e un aiuto soprannaturale sembra vogliono incoronarti. Altezza! Che notizie mi porti? Il re passerà qui la notte. Sei pazzo! Non è con lui il tuo padrone. Come mai non mi ha avvertita per i preparativi? Non vi dispiace, è così. Il barone sta per arrivare. Ha mandato avanti uno dei miei compagni che, giunto mezzo morto per l'affanno, a stento ha potuto riferire il suo messaggio. Abbiate cura di lui. Ha portato grandi notizie. Fino il corvo che gracchia sotto le mura del castello il fatale ingresso di Duncan è rauco. Venite, o spiriti che guidate i pensieri di morte, mutate il mio sesso e riempitemi tutta dalla testa ai piedi della più atroce crudeltà. Fate torbido il mio sangue. Chiudete ogni via al pentimento affinché nessuna pietà scuota il mio feroce proposito o metta tregua tra esso e l'azione. Venite al mio petto e prendete il mio latte in cambio del vostro fiele, o voi, ministri del delitto, dovunque siate, nella vostra invisibile sostanza servire la malvagità umana. O notte fonda, avvolgiti nel più fosco fumo di inferno affinché il mio affilato pugnale non veda le ferite che fa e il cielo non possa spiare attraverso la coltre di tenebre per gridare: ferma! Valoroso Codor! E più grande ancora per l'augurio dell'avvenire. La tua lettera mi ha trasportata al di là di questo vuoto presente. E in quest'attimo sento già il futuro. Amore mio dolcissimo, Duncan stasera sarà qui. E quando andrà via? Domani, ha detto. Oh, quel domani
non vedrà mai la luce. Il vostro viso, mio caro, è come un libro in cui tutti possano leggere strane espressioni. Per ingannare il mondo, prendete l'aspetto del mondo. Ora abbiate il benvenuto nell'occhio e la mano sulle labbra. Mostratevi innocente come il fiore, ma sotto siate la serpe. Egli sta per arrivare e dobbiamo premunirci. Affidate però alle mie cure il grande avvenimento di questa notte, che sola ci darà per le notti e i giorni futuri potenza e sovranità. Ne riparleremo. Soltanto mostratevi sereno. Mutare atteggiamento è pericoloso. E per il resto, lasciate fare a me. Questo castello è in un luogo ridente. Qui l'aria è leggera e dolce ed è benefica ai nostri sensi delicati. La rondine dei chiostri, ospite dell'estate. Se ama fare qui il suo nido, prova che in questo luogo il respiro del cielo ha un tenero profumo. Non c'è cornicione, fregio, contrafforte né angolo adatto dove questo uccello non abbia sospeso il suo letto e la sua culla feconda. Ho notato che dove la rondine nidifica, l'aria è sottile. Ecco la nostra amabile ospite. Talvolta l'amore di cui siamo circondati ci affligge. Tuttavia è gradito, essendo amore. Con questo vi insegno come dobbiate pregare Dio per compensarci delle vostre fatiche e ringraziarci per la noia che vi arrechiamo. Anche se le nostre premure fossero state 2 volte, 4 volte maggiori, sarebbero povere e semplici cose in confronto agli alti e generosi titoli d'onore con i quali vostra maestà colma la nostra casa. Dov'è il barone di Codor? Eravamo alle sue spalle e speravamo di superarlo per giungere qui suoi messaggeri, ma egli è buon cavaliere e il suo grande amore, pungente come il suo sprone, lo ha spinto a casa prima di noi. Bella e nobile signora, noi saremo vostri ospiti questa notte. Chi è vostro servo ha sempre in prestito la propria persona, la servitù e tutto ciò che gli appartiene, ed è sempre pronto, quando vuole vostra altezza, a farvi esaminare i conti e a rendervi il vostro avere. Datemi la mano e conducetemi dal mio ospite. Noi lo amiamo infinitamente e continueremo a dimostrargli il nostro favore. Tutto finisse una volta fatto, allora sarebbe bene farlo subito. Se l'omicidio potesse trattenere nella sua rete ogni possibile conseguenza, tanto da cogliere in tal modo pieno successo, e se questo colpo potesse essere il principio e la fine di tutto, ma qui su questa secca del tempo, in un attimo ci giocheremmo la vita eterna. Però per tali azioni siamo giudicati anche qui,
perché se diamo lezioni di sangue, esse appena apprese sono rivolte a punire chi le ha impartite. E così questa inflessibile giustizia ci rimanda alle labbra il nostro calice di veleno. Duncan dovrebbe sentirsi qui due volte sicuro. Primo, perché sono suo parente e suo suddito. Forti ostacoli al mio proposito. Poi, perché essendo suo ospite, dovrei sbarrare la porta al suo assassino e non impugnare io stesso l'arma. Inoltre, egli ha esercitato la sua autorità con tanta clemenza, è stato così leale nella sua alta carica che le sue virtù, come angeli dalla voce squillante, invocheranno la punizione eterna del suo assassino. E la pietà, come un bambino appena nato che nudo cavalchi il fulmine o un cherubino che corra sugli invisibili cavalli dell'aria, soffierà l'orrido delitto negli occhi di tutti e le lacrime annegheranno il vento. Io, per spronare il mio disegno, ho soltanto il pungolo dell'ambizione che, volendo montare in sella con un salto troppo impetuoso, finisce per cadere dall'altra parte. Mio signore! Che notizia? Ha quasi finito di cenare. Perché avete lasciato la sala? Ha chiesto di me? Sì, non lo sapete. No, no, no. Noi abbandoneremo il nostro disegno. Egli mi ha colmato di onori. Io ho acquistato una stima preziosa presso gente d'ogni condizione, stima che ora dovrei indossare nel suo più vivo splendore, non gettare da parte. Era dunque ubriaca la speranza di cui eravate vestito. Si è poi addormentata e ora, svegliandosi, considera pallida e nauseata ciò che prima aveva deciso spontaneamente. D'ora in poi devo valutare così l'amore che mi portate. Non siete capace di essere coraggioso nell'azione come lo siete nel desiderio. Vorreste avere quello che stimate decoro della vita e vivere da vile, avendo coscienza di essere. Taci, ti prego. Io oso tutto ciò che è degno d'un uomo, ma chi osa di più non è uomo. Che bestia era dunque quella che vi costrinse a rivelarmi questo progetto. Quando osaste farlo, eravate uomo. E se foste ora più di ciò che eravate, tanto più sareste uomo. Voi pensavate di provocare l'occasione quando né il momento né il luogo erano favorevoli. Ora che si presenta spontaneamente, siete annientato. Io ho dato latte e so quanta dolcezza si provi per il bambino che succhia dal nostro seno. Eppure, mentre sorrideva al mio volto, avrei strappato il capezzolo dalle sue tenere labbra e fatto schizzare via il cervello se lo avessi giurato, come voi avete giurato di compiere questo progetto. E se non dovessimo riuscire? Non riuscire? Stringete la corda del vostro coraggio al punto giusto di tensione e riusciremo. Quando Duncan sarà addormentato e il faticoso viaggio di oggi lo spingerà a un sonno profondo, io con vino e birra drogata domerò i suoi due ciambellani fino al punto in cui la loro memoria, custode della mente, diventerà fumo e il vaso della ragione un lambicco. E quando il loro corpo, saturo di vino, giacerà come morto, che cosa non potremo compiere io e voi su Duncan privo di difesa? Quali colpe non potremo gettare su quelle spugne di ciambellani perché siano accusati del nostro omicidio? Partorisci solo maschi, perché la tua aspra natura soltanto maschi dovrebbe formare. E chi non li crederà colpevoli quando avremo usato i loro pugnali e lordato di sangue quei due che dormiranno nella sua camera? Chi non oserà crederlo quando faremo echeggiare le nostre urla di dolore per la sua morte? Sì, sì, sono deciso. E tendo ogni mia energia verso questo terribile evento. Andiamo e nascondiamo il nostro animo, mostrandoci lieti. Un falso viso deve dissimulare ciò che un falso cuore sa.